Noi siciliani ci crediamo pupari, ma in realtà siamo solo pupidi Non fosse bello che ogni pupo tagliasse i suoi figli Ora che il puparo è svanito, ha chiuso il nuovo tempo Amone, va ferato a mettere la gritta a Sicilia Tutti sentono la bocca che bisogna investire sui giovani I giovani di qua, i giovani di là Ma forza riparare i giovani a diventare vecchi Tutti parlano di aiutare il mezzogiorno Ma ciò scuri ma non sa notte un po' fare Ce la potemo fare I tempi canciano Guarda i Sardiniasci Ce la potemo fare Grazie a tutti Grazie a tutti